Oh, finalmente! Chi mi ha preso il cappello? Guardate, sono vuoti! Tutti giù dal letto! Dammelo! Ehi, Linerama! Spara! Oh! Mi hai battuto ancora! Si vede che ti sei allenata, eh? I pomelli più veloci del West! Ma che... Ehi, Cavallino! Fermo, fermo, Duccia! Fermo! Oh, non è tu, Storm! Yeehee! Sei tu! Sei tu, sei tu, sei tu, sei tu! Sei proprio tu! Sono io! Un serpente nello stivale! Sì, sei tu! Non la smetti di ripeterlo! Il cercatore lo diceva che saresti arrivato! E guarda qui quanta roba! Non lo sapevi? Tu sei un giocattolo di grande valore, Wood! Se i miei amici fossero qui... Ciao, come va? Ma sono io, sono anche uno yo-yo! Ehi, che bel sorriso! Comunque, sei sempre un gran bel ragazzo! Oh, è un salvadanaio! Forze! E tu che cosa sei? Premendo sul cappello che cosa succede? Oh, escono le bolle! Incendioso! Oh, accipicchia! E questa cosa che fa? Ho capito! Ho un serpente nello stivale! Oh, vai, buzzai! Lancio lungo, lancio lungo! Ah!